E' molto bello! Grazie a tutti Come prima fai sta roba dell'acqua Pushing the best ride of the park Hella airtime here That's crazy man Hella airtime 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 Perfetto! Perfetto! Applauso! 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 Matteo, ma tu ti ostini a portare questa cosa? Non ci può passare qui. Va bene, aiutatemi voi. Altre, non erano tutti fuori. Va bene? Uno, due, tre. Sì, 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 sì. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.